Quando tu parli dell'adulto che in sala della pratica psicomotoria è l'ascolto del bambino e che c'è una risonanza a livello tonico-emozionale. Noi sappiamo che nel percorso formativo c'è un'area importante che corrisponde alla formazione personale. Ci puoi dire brevemente due parole sulla formazione e l'importanza che ha il nostro approccio? Oui, alors quand tu parles de l'attitude de l'adulte, de la nécessité de l'attitude de l'adulte et des résonances tonico-émotionnelles Oui. du psychomotricien, Oui. ça met ça devient important de réfléchir sur la formation du psychomotricien. Absolument, absolument. Et surtout sur la formation personnelle, donc qui est une chose fondamentale dans la formation Eh bien, oui. à la PPA. Est-ce que tu peux parler un peu de ça? Et pour moi, la formation personnelle, elle est première dans la formation du psychomotricien. Elle est première. Secondo me la formazione personale è la cosa principale nella formazione di uno psicomotricista. Parce que c'est son attitude qui va modifier l'enfant. Perché è l'attitudine dello psicomotricista che modifica il bambino. Voilà. Il faut qu'il, je dirais, que disparaissent bien ces tensions émotionnelles. È necessario che attraverso la formazione personale lo psicomotricista elimini le sue tensioni corporee. Ces résistances psychiques à l'enfant. O emozionali, le sue resistenze psichiche nei confronti del bambino. Donc il faut une formation par la voie du corps et des émotions. E quindi è necessaria una formazione che venga fatta attraverso la via del corpo e delle emozioni. Et cela ne peut être donné que par des formateurs qui ont reçu ma formation. E questa può essere fatta solo con dei formatori che hanno ricevuto la mia formazione. Comme vous au Globo. Come i formatori del Centro Globo. Exactement. Oui, oui. Il y a la formation qui est première du psychomotricien. Hein? Il y a la formation théorique, parce qu'il faut une formation théorique pour bien comprendre l'enfant et le jeu de l'enfant. Allora c'è questa formazione et personale. L'importance du jeu et l'importance du jeu de l'enfant. Allora c'è questa formazione personale che è la parte fondamentale della formazione alla pratica psicomotoria couturier, ma c'è anche una formazione teorica e serve una buona formazione teorica per ben comprendere il gioco del bambino e l'importanza del gioco spontaneo del bambino. Oui, voilà. Il faut aussi une formation à la pratique avec l'enfant. E poi è necessaria anche formarsi alla pratica con il bambino. Donc c'est un triptyque, la formation. E quindi la formazione è composta da queste tre dimensioni. Qui se décompose en deux niveaux, le niveau éducatif puis le niveau thérapeutique, né l'un né l'autre. Ed è una formazione che comprende due livelli, un primo livello che è una formazione alla pratica psicomotoria educativa e un secondo livello che è una formazione alla pratica psicomotoria terapeutica, ma sono fondamentali entrambi. Mais l'un et l'autre se complètent, dirons-nous. Perché l'uno e l'altro si completano a vicenda. Je m'explique. Dans la pratique éducative, nous sommes face à des tensions qui libèrent tous les espoirs de l'enfant. Perché? E mi spiego. Nella pratica psicomotoria educativa noi ci confrontiamo con delle tensioni che liberano tutte le speranze del bambino. Mais à un moindre niveau de tension. Ma c'è un livello inferiore di tensione. Dont l'enfant peut l'épuiser dans sa mémoire implicite.
c'è un certo grado di tensione che permette però al bambino di poter attingere alla sua memoria implicita. Le deuxième niveau, c'est la pratique psychomotrice thérapeutique, la pratique somatopsychique. Il secondo livello riguarda la pratica psicomotoria terapeutica, la pratica somatopsichica. Où l'enfant vit un degré d'angoisse excessif. E in questo caso sono bambini che vivono un grado di angoscia eccessivo. Qui ne lui permet pas d'accéder à la dimension symbolique du jeu. E questa angoscia non permette loro di accedere alla dimensione simbolica del gioco. Il y a donc une liaison entre l'éducation et la somatothérapie. E quindi chiaramente c'è un legame fra i due livelli, l'educazione e la terapia somatopsichica. Ce n'est qu'un degré d'angoisse. La differenza è data solo da un grado di angoscia, un diverso grado di Il vaut mieux que vous angoscia. parliez de la formation que vous faites. Allora, possiamo forse prenderci gli ultimi minuti per dire che appunto il centro di formazione Globo fa una formazione come quella che l'ha descritta il professor Couturier, una formazione triennale in pratica psicomotoria, dove c'è una formazione teorica, c'è una formazione pratica, ma l'elemento centrale è la formazione personale. La formazione personale che permette alle persone, agli adulti, di sperimentare in gruppo insieme ad altri adulti delle esperienze che le portano a centrare l'ascolto su di sé, sul proprio corpo e sul corpo dell'altro. Quindi è una formazione che progressivamente aiuta la persona a potersi dedicare con maggior attenzione e con maggior disponibilità all'ascolto del corpo dell'altro e quindi all'ascolto del corpo del bambino, perché poi il bambino ci comunica col corpo. E posso dire che questa dimensione è fondamentale e si differenzia da una formazione di carattere accademico e universitario, proprio perché c'è una forte dimensione personale e una pratica con i bambini che permette alle persone veramente di integrare le conoscenze, perché le conoscenze vengono sempre riportate ai propri vissuti nella formazione personale e all'osservazione dei bambini nella sala di pratica psicomotoria. E questo consente veramente di non avere delle pure conoscenze teoriche che si fermano qua nella testa, ma di integrarle nella propria persona e dare loro consistenza poi nella relazione con i bambini. Permette anche, io credo, di dare coerenza alle persone tra il proprio pensare, il proprio sentire e il proprio agire nella relazione con i bambini. Ecco, questo è un po' il senso della formazione che Bernardo Couturier ci ha insegnato, che ci ha dato, che ci ha cambiato la vita e che noi continuiamo a diffondere perché pensiamo che sia fondamentale per gli adulti, ma soprattutto sia fondamentale per i bambini poter incontrare degli adulti formati alla pratica psicomotoria Couturier.